Avevo portato i tuoi, io sono Tyrles Routro e vi do il benvenuto in questo nuovo video di FordCraft in compagnia di Tech, Tano ed Eren Yeeey, ciao! Voi non avete idea di quanto sia difficile continuare a fare la propria intro con qualcun altro che la fa sfasata di pochi secondi, è fastidiosissimo Comunque gente, siamo qui, come sempre, nella mappa western Nella mappa western Grazie Tano Sul canale di Tano e sul canale di Eren avete visto la challenge solo pistole Sulla mia non la vedrete invece perché sono diverso e andiamo in partita E la vedrete sulla mia? Ma raga siamo tutti e quattro fusi, sappiatelo, siamo stanchissimi Tano è l'unico carico ma perché è quello che si droga di energy drink qua dentro No raga, infatti che no? Già attivate l'entità Ah hai ragione Una vita sana e seria come la mia può avere solo energie come me Sana, seria Una vita sana Raga è tutto pronto? Tutto pronto, signor Capitarles Sì Allora andiamo, 3, 2, 1, via Mi promettiti che metti la musichetta No, no, per fortcraft non ci va le musichette La musichetta così va Beh ragazzi è la prossima volta Disguise da Rosa Spruzzi Ok va bene A me è piaciuta troppo la musichetta dei Mi La musichetta dei Mi sotto i video di Fortnite è la cosa migliore Infatti un giorno mi è partito, mi è apparso per caso tra i video consigliati la versione da 10 ore della musica e della creazione dei Mi Ho detto, sai cosa? Quasi quasi me la scarico e la uso come sottofondo per i video di Fortnite Ma 10 ore? Sì Ma ci bastano 10 minuti per mettere i Mi Ho scaricato la versione da un'ora per comodità Benvenuto Scar nel mio inventario Come Scar? Io ho trovato una pistola, l'ho convinto di essere ancora in modalità pistola Ah infatti anche io sto trovando solo pistole Ci sono rimasto malissimo Io ho trovato un pompa e stavo dicendo tra me e me Ma perché ho trovato un pompa? Spicy Spiciness Spoiler ragazzi, occhio perché Tano non pompa Eh ma io c'ho lo scar Lo scaracchiolo Infatti è uno spas Anche questa è mai esistita su questi canali Raga davvero, cioè io non ci sopporto più No e neanch'io, cioè più che altro guardano un video e li guardano tutti Non facciamo le stesse battute per una volta, dai Facciamo un fiorino Il titolo di questa volta Come la moneta di Firenze Esatto per dire, mica siamo delle monete Oddio i fiorini li facciamo facendo video, però è un effetto collaterale Sì ma molto pochi i fiorini Io faccio i fiorellini Che carino che sei Tano Sei proprio il classico figlio dei fiori Sì esatto, Tano è figlio dei fiori Lo so perché è vero Non ti senti insultato, sei un figlio di... No, ma no, perché? Ma state scherzando che ne avete messo due qua? Due cosa? Due casse So dove sei? Eh lo so, le hai messe te Tano allora Sapete dov'è lui? Sta nella galleria Ancora? Sì ci vuoi sempre Abbiamo tutti quanti nella nostra lane e la seguiamo sempre Io invece non sono lì Io la dovrei cambiare perché non porta mai bene questa Ok Non ho mai niente Io sto temendo di qualcuno che possa arrivare qua Sto temendomi? Oh, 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 oh Perché dovresti temere che eri qualcuno? Sto sparandomi? No dai, Tierless, no Ti prego, risparmiami Ah, perché dovrei? Ma no, dai Sta arrivando il Tano Cini no, cini no Ho le caramelles Ok, io lo spasso Dai all'untore, dai all'untore Dai alle amiche della gang Eh vabbè, Tano La gang del bosco Proprio, proprio lei Ma cos'è questo? Minigun explosive, ammo Ma come? Oh mio dio, epico E se io avessi una minigun? E se io avessi Non ho più detto niente? Un bar con le munizioni E se io avessi una epico? Avessi rotto il cazzo perché c'hai sempre E se avessi appena trovato una minigun? E se avessi trovato una e basta? E se avessi detto che non capisco un cacchio di quello che sta succedendo In questo Eh E se invece avessi mentito C'era un cazzo piccino? E se No, beh, Tano Avessi tutti rotto i coglioni? Quello sicuro Secondo me, Tano, sì Lo dici troppo che ce l'hai grosso Secondo me ce l'hai piccolissimo Ma non lo dico solo io Ce l'hai come me, allora, Tano Dai, siamo in due, almeno quello Ehi Sita comunade Anche questa è stata detta e ridetta, eh Effettivamente, ragazzi Il micropene, il DT Ragazzi, possiamo cambiare un po' Sai quando dici micropene Mi vengono in mente Le carote mignon Che vengono usate in cucina Ma no Ti chiedo scusa Non scherziamo di Di? Problematiche Sì Ma non è un problema Che hanno ripercussioni Comunque è un vantaggio Psicologiche che Realmente sociali Ragazzi, a me piacerebbe avere la figa Eh? Lo dico A me piacerebbe avere la figa Perché? Sentiamo Ma no Ci sono vari motivi Tanto la comodità La comodità? La comodità? Beh, attenzione ragazzi Adesso voglio sentire Allora Sentiamo la comodità No ragazzi Poi controbatto la comodità No, nel senso Io non sono d'accordo Avere una fessura Piuttosto che Una sporgenza Ma al che ti chiedo Tano Per quale motivo Dovresti voler Soffrire i dolori mestruali Una volta al mese? No tigliar Basta Che c'è? Che palle E sempre Ma sei tu che sei venuto a me Ma sei tu che sei venuto a me Eren Ma io non sapevo che eri lì Ma che palle Che storia Che ci posso farci? Ditemi dove sei Perché arrivo subito Non te lo dico io Dove sei? Ui la Bomber Allora Dove sei? Sì Oh Oh Dove sei Eren? Scusa Ma chi è che si spara qua? Ero io Vi spara Volevo vedere se quella minigana Perché c'era dell'esperienza In questa zona? What? Ho appena raccolto Tre livelli di esperienza raga Potrebbe essere Eh? Ho appena raccolto Un animale morto? No ma tre livelli? Tre livelli? Tre livelli ho raccolto Tano morto Cosa diavolo? Magari è stato investito Un animale Sì Ma cosa? Sono salvo Perlomeno Vabbè comunque Non sei Da Da Tear E io Allora ragazzi Io mi stavo facendo Le affari miei Poi mi vedo uno Che mi spara È Tear Guarda che stiamo giocando A Fortcraft È quello lo scopo Non è farsi Le affari suoi E me ne sono andato E me ne sono andato Ok Non è che devi raccogliere Voglio di morire subito Che non ho ancora trovato niente La mia vita Non è neanche cominciata Devo morire No Non sarà la vostra carne Da macello Macellatevi voi Save baby Che macello Che adesso succede Save Save the blazers Hashtag save the blazers Voglio voglio iniziare Una sorta di Di campagna Per salvare Attivismo Simile Vegano Però Con la protezione dei blaze Non mangiate i blaze Perché No dopo mi viene il bruciore di stomaco Non conviene E questa era nuova Anche perché A tu di un blaze Ti piacerebbe solo la verga Lo sappiamo tutti Oh Novità Queste erano spicy E nuove Come battute Quindi grazie Abbiamo cambiato Proprio registro Completamente Svoltata la serata Abbiamo trovato qualcosa Di Fresh Che bello Adesso abbiamo finito Le battute fresh Ragazzi Vediamo tra un mese Con nuove battute fresh Andiamo avanti a puntare Queste due Per riuscire a fare Questa battuta Vabbè ragazzi Sembriamo quasi Degli youtuber Senza Ora seriamente Dov'è che sei scappato Tanto Tu ancora mi stai cercando No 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 Sono andato altrove ormai Ma dove hai scappato A me non te lo dico uguale Te lo dirò A fine rec Ma dimmelo adesso No Non lo saprai mai Vabbè Non te lo dirò Perché non me lo dovresti dirmelo Perché non dovresti Perché non me lo dovresti dirmelo Perché non mi fido di te Perché non mi fido di me Perché sei la persona più infame Che conosca Non sono infame Infamissimo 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 Quando si tratta di fare i pvp In effetti non ho cenato Quindi un po' di fame ce l'ho Noo Infamous Altra battuta spicy Relativamente new Relativamente Però Raga questo silenzio Mi terrorizza Io mi sto cercando Infatti stavo canticchiando Per interromperlo Perché Cioè Ma siete stati? Nope Dove? No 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 Lì no Capito che lì non ci sei stato Ho capito che sono in Irlanda Però non è che sono uno stato Ragazzi ho un arsenale Da far paura Io ho un Chelsea Da far paura Se mi vede Eh Questa è la fresce nuova Dai Nessuno che la apprezza Non l'ho sentita Ma fa lo stesso Ah l'ho capita ora Che due quali Perché hai detto che hai un arsenale Io ho detto che ho un Chelsea Ho capito Io non l'ho capito Eh fa niente L'Arsenal è una squadra di calcio Il Chelsea è una squadra di calcio Il Chelsea è una squadra di calcio Il Chelsea è entrambi Eh Eh Io non me ne intendo di calcio Calcio ho capito che cos'è Non è Il calcio Quello che prendi È quello che giochi È quello della pistola È quello che ballangi È quello della pistola Che Che ti prenderei sul coppino adesso Mi rendete conto La parola calcio Quanti significati ha Tre Ma raga Ma sono appena uscito Già sento sparare di nuovo Ma che palle Ucciscono dove Eh No Quattro Quattro è vero Ma basta ragazzi Ma ce l'avete con me Sta partita Ma Cioè io vi giuro Non ho neanche preso un'arma Non mi posso fare Ma quindi sei ancora lì No Non sono lì C'è Tano che mi spara Cioè ma ragazzi E tu cosa ci vai a fare Al granaio allora Eh Mi cerco lì Ma Tano che spoiler Dalle positions Eren al granaio Ma tra l'altro Quanto manca In tre Adesting Dai ma sei seri Siete davvero seri Raga quanto manca Cosa Non lo so Circa un minuto Ma chi è che mi spara Con la mitagliatrice Ma io faccio una domanda Signor timer Quanto manca Manca in 40 secondi Eh A posto Grazie La ringrazio Signor timer Molto gentile Adesso siamo molto più eruditi Aspettavo una banduta Non l'avete fatta Ma la c'è Davvero Ragazzi Non ho ancora preso Le armi Non ho niente Io Non è possibile Sono dieci minuti Che giochiamo Oh Ho incontrato subito Tier Mi ha fucilato Ma subito Era una cosa Di meno Per cinque minuti E ce l'avevo lì Che girava attorno Tutto il tempo Ah ma qui vieni lì Sì è ancora lì Pezzo di merda Oh ma fatemi una cazzo di vita Oh ma chi che spara con le robe lì To Con che cattiveria Quel pezzo di merda Ma davvero Minchia Ma come siete infami con me Solo perché hanno vinto Ma io ti ho incrociato Oh Ma siete pazzi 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 Oddio Oddio Pazzi C'è che stava facendo Le pernacchie in giro Ma che ne so io C'è uno che spara cose Cattivissime Brutte Mamma mia Secondo me C'è troppa gente qua Ah Cos'è successo Quegiù con tutte queste esplosioni Ma chi c'è qua Eh è Tano Che dopo che Tu mi targettavi C'era anche lui Nel tuo stesso punto Mi fate Che non ti cagava E cercava me Ah Che infame Ti giuro Era lì che girava Non ti ha cagato Onesto Ma no io non l'ho visto lui Non sopportare Oh Aia Guarda che Eri sotto di me E manco te ne sei accorto Davvero Sì Ah Good to sapersi No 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 Itano Non è vero Ma sei sul tetto di questa casa No Beh a livello di suono Oh È molto Ok Ok Dai Tu sei passato il blocco Ti sei parato Non dovrei Non funziona Quest'arma Che arma Vabbè ho capito Me ne vado da tec Guarda No Tanino Ma no era dall'altra parte tec Oh cavolo Guarda qua ci sono i pezzi di tec Al giro I pezzi di tec Ma perché tec è morto È morto No no Però È esploso un po' Ma dove è finito Era qua Ok Santo cielo La mia partita è cominciata ora Sto andando ora a luttarmi la No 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 Tanino dove sei Come sei passato lì in mezzo Forza Io in mezzo dove Oh cavolo Mi sono incastrato Dove No Tanino nella cosa È bellissimo Aio Ma chi è sopra di me Come sopra di te È un tec silenzioso Raga sta succedendo cose Cose che non devono succedere Raga È brutta sta situazione È veramente brutta Lascia perdere È terribile Very very Schifosa Come cosa No Ma oh Non funziona Oh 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 Guarda come si spalla Raga io ho una paura matta Non so perché Lascia perdere Lì sto So combattendo con Tano In acqua In acqua Non funziona in acqua Non ti ho beccato una volta No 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 Vai c'è un disastro qua Cosa state combinando Qualcuno mi ha sparato da sinistra Ehi Ma sì ma tu lasciali fare Cioè Ti importa qualcosa Beh onestamente sì Ah Sì Ma no A me no Mi hai abbandonato Dimmi di sì Eh forse Perché mi hai lasciato con un cuore in mezzo Come un cuore in mezzo Dai Tano Adesso venga a prenderti Ma che discorso è mai questo Scusa E tra l'altro vuoi sapere cosa bella Che sott'acqua c'è un medikit Ah Spice Non ci potrò mai tornare laggiù Ah bello Che senso sott'acqua c'è un medikit Perché devo curarmi Ah l'hai messo sott'acqua tu Eh era l'unico posto in cui potevo metterlo Cavoli Guarda che ti vedo che sei sopra di me Ma io me ne schiappo Dove sei? Tutto le zone Eh dove sono Va da quell'armi Eh va su Tano ma basta andare in giro Avanti indietro Destra sinistra Che peso Scusami Oh c'è ancora il medikit C'è ancora Sì Secondo me Dai sono nella barchetta in mezzo Ok non dovevo dirlo Però No no Via Chiunque tu sia Mi fa morire Tano Perché ha paura di tutti No ma perché Mi avvicinavo a una costa E uno mi spara E Stai attento dove vai Dannazione Eh no Il fatto è che c'ho Tirless dall'altro lato Lo so benissimo Da come parla Era Tec Eh Tirless era dall'altra parte Io no Non ci sono più ormai Mai no Non c'è di più Eccolo lì Lì dove Brutto lombrico Cosa è di Tec Brutto Cos'è Creativo Ragazzi No Sì da quella distanza Ciao Sì Tec Due volte Guarda Due No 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 Niente caramelle Ma dove sei finito Scusami Dove siete Infamoni Eh Mica sono in acqua Oh no Da sopra Che infame Sì E sai cosa faccio ora Che infame Prendo tutto Ma ti hai riscavato Veramente una Un coso qui Eh sì mi ero trincerato Vabbè No Da dove Dove cavolo eri Sono arrivato adesso Bellissimo Tu fin l'ha fatto Tu fin l'ha fatto Come la merda Tano ti chiedo scusa Ma no Il secondo Io ero full vita Tu mi hai sciottato Con un colpo Ero full Eh la madonna Quando ero andato Sottacco a prendere Con la barchetta Il medikit Mi ero fullato Completamente Ah Bello Tu mi hai sciottato Con un colpo solo Come hai fatto Non lo so Avevi pure il barret Io no Lui ce l'aveva Tu ce l'avevi Io non ce l'avevo No io no Vabbè ragazzi Io Cosa vi devo dire Come va Eren Eh Mi sciotterai Perché ho mezzo cuore Da tutta la partita Nice È vero Era stata una bella partita Non ti fidare Secondo me non c'era Fidarsi di Eren No non è fatti Non mi fido No sì guarda No non ti fidare Guarda sono Ah Tano vedo che anche tu Sei arrivato in barca Eh sì E se no ero troppo lento Però un po' ti ho colpito E Tano Erenio Brasini Dove sei? No da quando eri in barca No Erenio Brasini Non lo considerare Perché finché non trovo un medikit Non è un avversario fattibile Cioè non ha neanche senso Se vuoi mi tiro una granata sui piedi E ha lo stesso valore La mia vita No no vabbè Dai addirittura Esagerato Che tristezza Scusate per la pausa L'ho dovuta prenderla Va bene tranquillo Ti faccio vincere Ora siamo tornati Come ti faccio vincere Dai Ernesto Eh no taglia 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 No no taglia taglia No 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 la taglia Eh ma è quello che mi hai detto tu Non so Ma non è quello che ti ho detto io È entrata in stanza La mia coinquilina Sì mentre Quanto ho shiftato Da 1 a 300 Eh no no ma non sono shiftato 150 Semplicemente sono tanto più in basso O tanto più in alto rispetto a te Non lo so Boh non lo so neanche io A me siamo distanti Non lo so Sai uomo No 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 Io devo giocarmela iper tattica Se voglio combinare qualcosa Io penso È il momento Prenderò le spalle adesso adesso Ma vai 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 Intanto guarda Tanto guarda Davanti alle spalle Ormai sono una carne morta Che cambi Una carne morta Una a caso Una bistecca Di nulla Due sticini E una bistecca Sono Una bistecca di niente Esatto Boh io Cioè non so neanche dove andare Non vedo più tearless Dove è finito Non ci sono Ah Ah Qui c'era la musicetta Per muovermi, devo stare attentissimo Perché ho mezzo cuore e rischio di Come mezzo cuore, Eren? Ancora, te l'ho detto mille volte Ma no, avevi due cuori e mezzo prima Ho mezzo cuore, ti ho detto C'è Tano che Mi targettava con la sua roba esclusiva Ma se non ti ho manco colpito Sì che mi hai colpito, pirma Mezzo cuore come ce l'ho, eh L'ho buttato via Dove sei andato? No, ti avevo visto, Eren Non mi avevi visto Ti ho anche sparato Ma che? Ma non ti ho manco visto io Eh, io sì però Da qua puoi soltanto essere andato qua giù Boh Io cosa ti devo dire? Non lo so Questo che cos'è? Cosa ho trovato qua? Un M16 È andato a cercare Medikit Beh, io Allora, ragazzi Dovete capire che io È tutta la partita Che cerco Un Medikit Allora, metà partita L'ho fatto Ti fossi fatto uccidere subito Metà partita L'ho fatto A cercare il Medikit Ti fossi fatto uccidere subito Ok Non so se troverai Medikit Però No, non credo A sto punto Ma magari Ti sei double jumpato Ma magari Ma magari Almeno Cioè Potendo lo farei Almeno so dove curarmi Nel senso Ok, davvero Dove sei finito? Perché non ho la più quale La idea Io mi sto spostando Tra i monti Attorno al centro Ok Ti devo dire dove No, no Ti avevo visto Infatti ti avevo visto Su un monte Prima Cioè non Anche io sto cercando Di capire dove sei Perché non ho proprio visto Siete proprio Diametralmente opposti Oramai Quasi Perdonami ma Quasi Vorrebbe la musichetta Quella di Tearless Esatto Quella che stavo provando Io neanche sono shiftato Che top Ero sul tetto Sopra di te Ma te l'ho detto Neanche sono shiftato io Così Nel balcone A guardare il sole Per l'ultima volta Va bene ragazzi Da Tearless Raptor Per questo video è tutto Io spero che vi sia piaciuto Se così fosse Da lasciare un bel like A passare in descrizione A tutti i miei social network E dai loro tre canali E noi ci vediamo domani Con un nuovo video A presto Una buona giornata Bye bye Oh Mentre saltava Mentre saltava È il penesutano Però è vero Mentre saltava giù Con un RPG Ciao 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 Ciao